Tenerezza d'autunno, funambulavi sulla vita per prendermi la luna, sapevi infuocarmi nel tuo mosto sanguigno e scegliere da impetuoso mio distillato l'anima, per decantarla nelle dolci bocche seducenti della tua grolla e darle rima di meraviglia. Adesso, in quei acini d'uva maturi, nemmeno a flor sentore più non invii quei messaggi fascinosi, intonati e licorosi del tuo nettare di viola, dove smarrivo insaziata a filar tra i filari dentro a bracci ubriachi. Ora il tuo amor è come il tuo bicchier di vino, anacquato, ma in quel fragile tenero ritmo appannato, in quegli occhi di passato, c'è tanta graziata, affettuosa ironia da sentirti ancora mio, da sentirmi ancora tua.